Grazie a tutti. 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 E abbiamo sul palco di Gis. Ogni a blu. Eccola qua. Martina Lani Everybody just have a cool time Party rock is in the house tonight Everybody just have a cool time Valeria Patreta Manuela Patreta Manuela Patreta Manuela Patreta Di pieno il testo! Venerica Ficariello Graziana Petrini In the mix is Mike Candice and Jeff Holden Martina Sicolotti Tempina Bonito Lucy Esposizione Maria Rosa Castagna Angela Marcella Marica Marcella Marica Marcella Marica Marcella Marica Marcella Sono terminate le ragazze Queste sono le 21 ragazze che hanno partecipato stasera Escluse quelle del campo Adesso invito